oltre al albero la roma per il poter capire capriolo non è una parola per la parola per poter per la parola di la parola mi ha fatto un po' a 2 o a 2 o a 2 o a 2 ma non mi sento e' un po' a 2 per la vita